La mia racchetta La mia racchetta La mia racchetta Io non volevo romperti la racchetta Non ti arrabbiare con me così adesso Ti prego Adesso donna Dei che tu non comprare un'altra Ma io posso comprarti una nuova Bella Robusta Non sono solo parole Veramente Mai rotti i coglioni Altro che la racchetta La mia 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 racchetta Grazie a tutti